Due, e non fa quella faccia malinconica, fa la faccia annoiata, al malinconico gli manca sempre qualcosa, adesso hai tutto, fammi il proprio, annoio. Regola numero tre, numero importante della regola numero uno e della numero due, lo shopping fa bene all'umore, se sta passando, comprate una mutandina e te li rassunti, eh? Regola numero quattro, non scudarne il piatto dove mangi, ti raccomando, mangia tutto, ingoia, per bene, manda giù, intanto voglio. Regola numero cinque, se tu ti adoro, per te, la regola numero sei non esiste. La regola numero sette, la mia preferita, tutto è bene, quel che finisce bene e chi s'è visto, s'è visto. E chi s'è visto, s'è visto. Regola numero otto, può essere povero solo se non lo termini. Regola numero nove, non arrenderti mai, combatti sempre, se qualcuno ti ostacola, tu calpesta. Regola numero die, l'ultimo, non nominare il nome di Dio in vano, ma solo quando ti farò. Capito tutto? Bene, ora sei pronto a vivere nel nostro bel mondo del merda. Eh beh sì, perché se questo mondo del merda, questa, senza pensare e senza pensieri, basta avere l'esistenza del merda, così ci vai che asola. Merda mi merda, facile no? E dire. Grazie. Grazie. Grazie.